Ancora una volta ciao ragazzi e bentornati nella serie del troll, ci troviamo sul server solito mafia droghe e io sono un pollo Sono un pollo che picca i polli, picca i polli come pollo, no non posso perché sono un pollo Ragazzi perché sono un pollo? Ve lo spiego subito, sono nella fazione di un tizio che si chiama Anto Qualcosa Anto Qualcosa ha un amico, probabilmente più di uno si spera ma credo che ne abbia solo uno, non so Che ca... Cos'è successo? Cos'è successo? Perché ho uno scheletro in testa? Che cazzo è successo? Che ca... Cosa... Perché quello scheletro mi stava cavalcando? Cos'è ca... Ragazzi! Cos'è successo? Qualcuno me lo scriva nei commenti, mi ha sconvolto questo scheletro sopra Che Cristo è stato? Ma se... Oh ma vabbè Allora, questo tizio ha un amico, Gigi si chiama, e io, questo amico suo mi ha detto Lion vai a trollare il mio amico perché la sua fidanzatina è in gioco Sì ragazzi, avete capito bene, questo tizio aveva una fidanzatina nel gioco Lo ha lasciato E quindi lui è un bersaglio facile per un troll Quindi io ho seguito il suo consiglio bastardo E sono andato a trollare l'amico Ehm... Noi ora faremo finta appunto di essere il suo amico E io so un po' che cosa gli devo dire per far leva sui punti giusti Per ferirlo nell'intimo riguardo la questione della sua fidanzatina Ehm... Che cos'altro dobbiamo fare? Beh, qua ci stanno dei polli quindi... Poi ci occuperemo di loro Io sono disgasato da pollo In maniera che se lui, insomma, mi vede Non mi... Cioè, in teoria non dovrebbe allarmarsi, ecco Ehm... Ho idee veramente fighe per questo troll, ragazzi Vi dico, lasciate tanti pollici in su Come al solito per sostenere mi sta guardando la serie del troll Ehm... Quindi, mi raccomando Arriviamo a tipo mille, mille passa pollici in su So che potete farlo Ehm... Cazzo sta facendo... No, oh, non mi picchia Sei matto? Mi sta cercando di spi... Mi sta cercando di spingere nel buco dei polli Ahahahah! Ahahahah! Mi sono mosso io in modo da non... Non destare sospetti Che testa di cazzo Vabbè, ora... Ora è arrivato il momento Polli! Polli! Voi lo sapete dopo cosa vi succede, sì? Io sono il pollo bastardo Io dopo v'ammazzo Guarda questo qua come mi fissa Questo lo sa Anche lui lo sa Vabbè Esco di nuovo però Vaffanculo Impiccati Io non sono un pollo in gabbia Io sono un pollo libero Libertà! Iniziamo a scrivergli Dobbiamo iniziare col troll Di nuovo Non mi cerca... Basta! Oh che cazzo Ok, ok Entro nel buco Per Dio Hai rotto il cazzo Ma è contento Ma se ne va Frocio Allora Ora noi indaghiamo su questa questione No, noi siamo il suo amico Quindi io semplicemente gli scrivo ciao Perché lui ci conosce Io adesso ho il nome di Jig Jig9533 è il suo amico Lui mi conosce Sono amici, capito? Poi amici è un concetto grosso Visto che Jig Mi ha... Mi ha dato il suo nome per prenderlo in giro Che è stato lasciato dalla fidanzatina Però ragazzi Dal nostro punto di vista Jig è stato gentile Quindi è amico di tutti noi Grazie Jig Ci farai divertire Ah, ti stavo a aspettare Ok Ehm... Come stai oggi? Allora, praticamente mi ha detto Che il fattaccio Ehm... È successo un paio di giorni fa Lui, Anto Giocava sempre con una ragazza Che se non ricordo male Si chiamava Francesca E Francesca A un certo momento Lui non mi ha detto niente Non credo che abbia indagato più di tanto L'ha lasciato Gli ha detto Io me ne vado Non ti voglio sentire più Quindi noi mori Diamo alle sue spalle Lascia perde, guara Ehm... Ti ha scritto Più Fra Francesca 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 No, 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 no Francesca Frances... Francesca E falla finita G Ok, scusa Ehm... Quindi ti ha scritto E co... Cosa ti ha scritto? Eh? Cosa ti ha scritto? Vi eravate detti che non vi sareste sentiti più No? No, anto? No? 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 Maha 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 Scritto Ora è diventato musulmano Maha Scritto ieri E cosa? Eh? Ti... Eh? E co... Cosa? Cosa ti ha scritto? Cosa ti ha scritto? Quella Brutta Puzzona Madonna Mi ha detto robe tipo Qui sto bene Il tipo è figo Ah! Quindi l'ha lasciato per un altro Oddio che sfiga Sono un sacco ricco Chi? Chi è un sacco ricco? Non ho capito Ricca Ah! Ah! Ho capito Ehm... E... Porca trota Manco se la faccio La scrive E quindi E' finita Ehm... Oh! Ah! Eh... Però Eh! Però Ti ricordi Quando l'hai conosciuta? Ma gli faccio male Capito? Glielo faccio a po' Ma mi Ma ha detto Cosa ti ha detto? E come se me E come se me Ricordo? Ehm... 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 E ti ricordi Quando ti ha Regalato... Boh... Che cazzo ne so Non so cosa gli ha regalato Uh... Un diamante? Ehm... Un diamante sicuramente Però te sei sempre amico mio Gra... Ma... Ma dove? Dove? Ti ha tradito? Ha dato il nome a Lion per trollarti? E' un bastardo Gigi O come cazzo mi chiamo? G Madonna Eh... Ti ricordi? Ti ricordi quando? Ti ricordi quando non volevi giocare con me per stare con lei? Eh? Cioè hai capito te quello che mi ha detto? No non ho letto Fammi andare avanti Comunque mi ha detto Non hai scritto niente Non hai scritto cosa ti ha detto Stronzo Non lo so io Se non me lo... Si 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 ricorda Eh eh Sono ricordi felici no? Cosa ti ha detto? Raccontami Raccontami Intanto io ti faccio dei danni in casa Eh cosa ti ha detto Ti tolgo tutto qua Ti rubo il grano Eh sono un pollo che mangia il grano io E anche i meloni Che buoni Mi ha detto Che ha detto Oh non mi prendere a pugni Smettila Smettila di prendermi a pugni Io scappo sono un pollo che scappa Mi ha detto Che sono amico grande suo Ma chi Il fidanzato nuovo della fidanzata Chi cazzo è che ti ha detto Cocaina, funghi, chest Stanza del tabacco Oh Ho fatto un buco Lei L'ho affrezzonato Mi ha lasciato e poi mi dice Che sono amico suo Oddio Beh Almeno Non ti odia No Una magra consolazione immagino Torno nella gabbia io Eh Tutto qua mi metto Ma che Eh E non sei contento No eh Me prende solo per il culo Però certo che era Proprio Una ragazza simpatica Eh Io non la conosco Non lo so Però Mamma mia Dove Eri proprio Fortunato Eh Mo non sei più Eh Eri Eri proprio Guarda Madonna Ti invidiavano Tutti Tutti a dire Ah Francesca La vorrei Io E inve G lo sai quante volte Ci ho provato Con chi cazzo Ma mi vuoi dare retta Ti sto facendo ingelosire Eh E tutti a dire Ah Ah Eh Lei non vuole tornare Eh E sei stato Stronzo Che te La sei fatta Scappare Però Eh Eh Sei stato Stronzo Anche tu Eh Cioè Dai Seriamente Eh Da amico Sei stato Proprio Stronzo Eh Vediamo se ha scritto Qualcosa lui No Lo sapevo io Che c'è dovevo Stare di più Sul serve Giusto Devi stare sul serve Giusto Eh Vabbè Dai Ora Ora passiamo Alla seconda fase Ragazzi Ora ce lo portiamo Tipo A giocare insieme Vieni a giocare Con me Che ti svaghi Andiamo Allo Spawn Non Ce posso Fa niente Madonna Secondo me L'ho lasciato Perché scrive Troppo male Probabilmente no Perché lei scriverà Come lui Niente Se giocavamo Sempre in momenti Diversi Ah Quindi non è che avevano Una relazione Tanto No Ce faranno 14 anni in due Però Arrivo Allo Spawn Ok Quindi ora Io mi Mi handisguiso Se lui non è più qua Ok E vado anch'io Allo Spawn Che il mio Spawn Però è di So crashato Ragazzi Sono rilogato Più in fretta Che ho potuto Ma gli scrivo Velocemente Andiamo Vieni Andiamo A Sex fail Il quartiere erotico Ti distrai Così Ti fai Una nuova vita Andiamo Vieni A sex fail Con me Ndo A A sex fail Ma come Ma se Non ci vuole andare Dai che ti spassi Cazzo Andiamo Andiamo A sex fail Eh A conoscere Quella mi ha lasciato E te Mi porti a donne Sì Ti passa Vieni con me Andiamo A donnine Eh La bella vita Eh Se Se lo dici Te E' depresso Sto qua Ragazzi Andiamo Andiamo Io vado col warp Lui deve andare Deve andare a piedi Cioè deve andare col Col cartello Eh Andiamo Eccolo Hai visto Respira l'aria Eh Si sente L'aria Piena Di donne Dai Andiamo Allora Noi adesso Andiamo a sex fail E magari lui No Conosce qualche Femmina Dove cazzo Sono le femmine Qua Eh Eccole là Va Mi si sono Buggate Che non gli vedo Le skin Che palle Può conoscere Giulie Però che palle Perché si sa Bugga Conosci Guarda Dove cazzo è Guarda che bella Giulie Eh ti piace Giulie E' fatta Madonna Sembra Fatta Apposta Apposta Per te Eh Ti piace Penso che lui La skin La veda Credo di essermi Buggato Soltanto io Perché sono entrato Con una versione Sbagliata Allora Divertiti Un po' A Sedurre Giulie Sono depresso No scemo Vai Fai L'affascinante Eh Bravo Bravo Io Io invece Torno alla tua base Che non mi ricordo dov'era Aspetta Ok ragazzi Ce l'ho fatta Madonna mia Mi stava per prendere il panico Che non riuscivo più a tornare nella sua fazione Sione della minchia Ok Allora A sto punto Prima di tutto voglio Voglio Uh Prima di tutto Tu divertiti eh Anto Mi raccomando Non tornare per niente al mondo E io Ti ammazzo i polli Oh Che cacchio Perché sono esplosi Bah Piccio i polli Quanto pare Ho dei È successo di nuovo MCMMO Che mi fa Dare le accettate Poderose Madonna Su Da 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 Rompo tutto il pollaio Bello Bello Ho dei Diah Ho dei Ho dei